Rendiamo grazie per il tempo che ci è stato concesso Sono nel villaggio Con altri avvertimenti Vogliono che ce ne andiamo Mille benedizioni a questo magnifico giorno di felicità È stata di rara bellezza la cerimonia, vero? Un incanto Portatela via! Portatela via! Non farla entrare Ti trovo Senti l'odore Signor Walker! Signor Walker! Signor Walker! Grazie a tutti